te la fa ti fa caloppare sempre al massimo ma se lo alleni giusto dai è umiliato che non è uguale al corredore a te uno è da razzo, uno è da razzo di fronte, è sala machine tutti i due lì, sono tutti i due lì bravo, che schifo ace diglielo, diglielo che schifo